Bene, salve a tutti, io mi chiamo Andrea Cubeddu e faccio questo video per i ragazzi dell'Arcila Loco. Lele mi ha chiesto di fare un video dove racconto un pochettino della situazione da musicista, della vita che ho vissuto in questo periodo dalla pandemia fino ad oggi e vi canto anche qualche canzone del mio nuovo progetto. Allora, per quanto riguarda la vita da musico, beh, un po' quella che abbiamo vissuto tutti, no? Cioè, immobili, impossibilitati a fare quello che ci piaceva fare. Io ho avuto la fortuna, vivendo qua a Vicenza, ehm, di poter suonare per strada molto, tantissimo. E, e poter sopravvivere così. Quindi sono riuscito a appunto cavalcare l'onda della mancanza di musica portando il mio progetto per strada. Anche in zona rossa è stato possibile suonare perché la gente comunque transitava il centro e quindi niente, alla fine si è sopravvissuti. La speranza appunto adesso è quella che l'estate, le nuove stagioni, il caldo, poi vaccinazioni varie eccetera possa portare a delle riaperture e che la gente abbia voglia di musica originale, che è un altro aspetto essenziale in questo periodo. Quindi non so che dire, nel senso io continuo sempre a lavorare, a fare il massimo che posso suonando per strada, nei locali in cui il mio progetto può e viene ascoltato, quindi non posso che ritenermi soddisfatto anche in un periodo assurdo e limitante come questo. E appunto speriamo che ci sarà possibilità anche di suonare da voi all'Arci, credo di sì, più avanti appunto, appena la situazione sarà migliore. Nel frattempo vi propongo una manciata dei brani che portavo in tour e che attualmente porto per strada. Il primo di questi, che poi è il primo del mio album, nuovo album in italiano, si chiama Nostos l'album, mentre il brano si chiama Nottionie ed è la storia di un pastore che parte per la transumanza, ossia il trasporto delle greggi verso pascoli più verdeggianti durante il periodo estivo. Quindi sopra le montagne e poi durante quello invernale più freddo, la discesa a valle. Quindi nella salita verso le montagne, questo pastore chiamato Endimione si addormenta in cima a un monte, il Monte Latmo, che è un monte della Turchia, e si sveglia in piena notte perché si sente osservato, il suo sonno è disturbato e tormentato e si trova davanti la dea della caccia Artemide. È amore a prima vista da entrambe le parti, il problema è che la dea ha fatto un giuramento di castità eterna a Zeus, al padre degli dei, e quindi non gli è permesso di unirsi a nessun essere che sia esso divino o mortale. Quindi succede che ehm, una sua abitudine è quella di intrappolare gli uomini che le incontra in dei patti molto assurdi, poco vivibili per noi esseri umani, ma per lei sopportabili. Quindi le propone di incontrarsi in cima al monte notte dopo notte per l'eternità. E Endymione accetta perché è troppo innamorato di questa dea, ma il patto per questo incontro è che lui finga di dormire e lei possa avvicinarsi e guardarlo, ma non si possono mai sfiorare né parlare né questo amore possa essere consumato. Quindi Endymione accetta nella speranza che le cose cambino, perché sa che bene o male tutto cambia e che forse la dea lo amerà sul serio col tempo, ma questo non succede, anzi. E col tempo il povero Endymione impazzisce.
parola alcuna. Ricordati il mio nome, la mia promessa al chiaro di luna. Non dar conto alla ragione, ma aspettami là, notte ventura. Idea che incubo e mai questo, prigioniero in un sonno eterno per te. Dea dormo tutto il giorno, la notte fingo ma son desto. Mi guardi dal fitto del bosco, fiera selvaggia, sei diffidente, posso toccarti solo con la mente, mi sbraneresti al primo movimento brusco. Dormi Endimione, non proferir parola alcuna. Ricordati il mio nome, la mia promessa al chiaro di luna. Non dar conto alla ragione, ma aspettami là, notte ventura. Raccontami del mondo ogni segreto, mille miti ancora finché sorge il sole, mai più potrò amar donna mortale. Si perde in te, non può tornare indietro. Uccidimi allora, non aver pietà, spargi il mio sangue, dilania le mie carni, invece tu stai qui ad osservarmi, così vicino ma distante, per l'eternità.
Dormi Endymione, non proferir parola alcuna. Ricordati il mio nome e la mia promessa al chiaro di luna. Dar conto alla ragione, ma aspettami la notte ventura. Ai, ai, ai. Ai, ai. Bini. Questo brano si chiamava Notti Ionie ed è il primo appunto dell'album Nostos. E ora vado a suonare un altro brano che si chiama Maledetta Speranza ed è un bel po' legato a questo periodo di speranze in cui cerchiamo di appunto immaginarci un futuro diverso e speriamo solo nel meglio, sì. E niente, tantissimi casini per la testa e non capisco perché penso solo a te. Vorrei un interruttore con su scritto arresta per spezzare il cerchio di questi infido cliché. Cerco una forma ma st'amore senza consistenza e non mi stupisco se son qui fisso al punto di partenza. Maledetta speranza, tu sei giusto, provi a dirmi che tutto andrà per il giusto verso, anche se la corrente dell'universo scorre contro ogni mio vorrei. Son finite le mie radici e chi sa prendersi cura di me. Ho pochi fotogrammi di attimi felici fra film di litigi senza alcun perché. Dormiamo sui nostri sbagli, famo finta di niente, a noi ci piace star così soddisfatti per sempre. Maledetta speranza, tu sei giusto, provi a dirmi che tutto andrà per il giusto verso, anche se la corrente dell'universo scorre contro ogni mio vorrei.
cosa mi resta? Sul mio bagnato piove sempre più, cerco di stare a galla in piena tempesta, ma l'acqua sale. Io vado giù. Maledetta speranza, tu sei, non smettere di dirmi che tutto andrà per il giusto verso, anche se la corrente dell'universo scorre contro ogni mio vorrei. Opla. Bene, grazie a tutti per l'ascolto. Appunto io sono Andrea Cubeddo e trovate questi brani e altri, un album intero, su tutte le piattaforme. L'album si chiama Nostos, che in greco significa ritorno. Ringrazio i ragazzi dell'Arci per questa possibilità e speriamo appunto di poterci incontrare presto in situazioni più reali e meno virtuali. E niente, grazie ancora a tutti per l'ascolto.